Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Queste parole di colore oscuro vi dio scritte al sommo di una porta, perché io, maestro, il senso l'orme è duro. Noi siamo venuti al loco, o vito detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. Quivi sospiri, pianti e alti guai risuonavano per l'aere senza stelle, perché io al cominciarne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di manconelle. E io che aveva d'error la testa cinta, dissi, maestro, che è quel chiodo? E che gent'è che par nel duol si vinta? Come d'autunno, si leva le foglie l'una appresso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Sembra proprio di stare all'inferno. Forse lo siamo già Ma ne usciremo Certo, anche noi come Dante usciremo a rivedere le stelle Certo, anche noi siamo già Ma notab題 A presto Grazie a tutti.